però sono truppe che combattono fino alla morte, e si capisce perché. Perché le truppe che gli austriaci schierano in Trentino sono tirolesi, che sanno benissimo che gli italiani non vogliono solo Trento, ma vogliono anche Bolzano, il Brennero, e i tirolesi stanno combattendo per difendere casa loro. E allo stesso modo come i reparti tirolesi combattono fino all'ultimo in Trentino, i reparti sloveni e croati sull'Isonzo contro gli italiani combattono con le unghie e con i denti, perché hanno una gran paura, questi piccoli popoli slavi, dell'imperialismo italiano, diciamo. L'Italia è dai tempi di Venezia che è il grande popolo che viene a comandare a casa loro, e non lo vogliono. Quindi anche per questo noi non passiamo. Attacchiamo sempre noi. Un'unica volta loro attaccano, 1916 nel Trentino, quella verrà poi chiamata la spedizione punitiva, cioè la punizione per quei traditori di italiani che erano nostri alleati, ci hanno dichiarato guerra, la Strafexpedition. Attaccano quell'unica volta nel 16 nel Trentino, ed è talmente incredibile per i nostri comandi che questi pezzenti di austriaci riescano ad attaccare loro che nessuno se lo aspettava. Per cui loro passano in realtà e vengono poi fermati per un pelo. Per un pelo vengono fermati sull'altipiano d'Asiago, sul Pasubio, perché bastava poco, arrivavano a Vicenza. Dopodiché vengono fermati, basta, hanno finito tutte le risorse, ricominciamo a attaccare noi. E continuiamo e continuiamo e continuiamo, rompendoci la testa ogni volta sull'Isonzo, però poi ogni volta un pochino si va avanti, una montagna si prende, una volta si prende Gorizia, grande vittoria, si va un pochino avanti ogni volta, perdite spaventose, però anche loro subiscono perdite spaventose. A quel punto si sono tutti abituati all'idea. Alla fine vediamo chi rimane per ultimo. E l'Austria è talmente malconcia che alla fine rimarremo noi, l'idea è quella. Ed effettivamente gli austriaci non sanno neanche loro com'è che riescono a resistere, perché loro lo sanno quanti pochi uomini hanno, non hanno più un soldo, muoiono di fame. L'impero austriaco muore letteralmente di fame. Tenete conto che è bloccato sul continente. Il Mediterraneo è in mano a noi, ai nostri alleati, i francesi, gli inglesi, cioè all'Austria come alla Germania, via mare, dall'estero, non arriva niente. E questi paesi letteralmente muoiono di fame, più l'Austria che è più povera che non la Germania. A Vienna la gente nel 17, io ho testimonianze di ufficiali che dal fronte sono richiamati a Vienna proprio prima di Caporetto, perché devono assumere un ruolo organizzativo in questa offensiva, e gli ufficiali austriaci che dal fronte arrivano a Vienna, gli viene male vedendo come magra la gente a Vienna. Quindi questo esercito che muore di fame tiene con le unghie e con i denti, però i comandanti austriaci sono abbastanza sicuri che non si può continuare per sempre. E anche i nostri comandanti sono sicuri che non possono continuare per sempre, per cui la strategia di Cadorna alla fine è poi quella, va bene, continuiamo. Tante perdite, ma anche loro. Finiranno prima loro. E così l'11ª offensiva dell'Isonzo nell'agosto del 17 porta gli italiani ad andare avanti di 8-10 chilometri, che per la prima guerra mondiale sono tanti, perché ogni chilometro vuol dire trincee, nidi di mitragliatrici, 8-10 chilometri sembra una grande vittoria. La Bainsizza, l'altipiano della Bainsizza. Gli italiani ad agosto, nell'11ª battaglia dell'Isonzo, prendono l'altipiano della Bainsizza, a nord di Gorizia, vanno avanti di 8-10 chilometri. E il comando austriaco si dice: se questi attaccano un'altra volta quest'autunno, non riusciamo più a tenere. Crolla tutto. Arrivano a Trieste. E il comando austriaco a questo punto si spaventa sul serio. E l'unica cosa da fare è che bisogna contrattaccare. Bisogna attaccare gli italiani che non se lo aspettano, prenderli di sorpresa con un contrattacco e ributtarli indietro. Come minimo riprendersi quei pochi chilometri che loro in 2 anni e mezzo si sono mangiati. Li ributtiamo al vecchio confine. Dobbiamo attaccare noi, si dicono i comandi austriaci.
ma loro non hanno assolutamente le forze per attaccare. Per attaccare ci vogliono truppe, cannoni, munizioni, aeroplani, e loro non ne hanno abbastanza. Però loro hanno il fratello maggiore, i tedeschi del Reich, come si diceva, del secondo Reich dell'imperatore Guglielmo. I tedeschi sono molto più forti, più potenti, più moderni dell'Austria. Perciò il Comando Supremo austriaco in quell'agosto del 17, fine agosto, si dice: qua, prima che gli italiani attacchino un'altra volta quest'autunno, dobbiamo attaccare noi e dobbiamo chiedere ai tedeschi che ci diano una mano. E gli pesa enormemente agli austriaci andare a chiedere ai tedeschi col cappello in mano che gli diano un po' di aiuto. Perché fra l'altro, come dire, uno ingenuamente potrebbe pensare che gli alleati si vogliano bene. Gli alleati non si vogliono mai bene. Nelle guerre ti tocca essere alleato con quello lì, ma se gli capita qualche disastro sei fin contento, tutto sommato. E austriaci e tedeschi è così. Perché? Perché, ecco, pensate questo. L'Austria, come vi ho detto prima, è un paese un po' del nostro livello, una potenza di seconda categoria, un po' in sospeso, no? Fra modernità e arretratezza. I tedeschi, gli austriaci per noi sono un nemico formidabile. È un esercito assolutamente all'altezza del nostro, tant'è vero che sono 2 anni e mezzo che gli italiani si rompono la testa attaccando e non sono riusciti a sfondare. E anche noi per gli austriaci siamo un nemico tremendo. Gli austriaci, tutta la testimonianza di parte austriaca ci dicono: combattere contro gli italiani è difficilissimo. Gli italiani sono forti, tanti, hanno tanta roba. Invece i tedeschi, se uno va a vedere cosa pensano i tedeschi degli austriaci, i tedeschi pensano: gli austriaci sono primitivi, balcanici, inefficienti, non sanno fare la guerra, non sanno niente, disorganizzati, fanno solo pasticci, non si può lasciargli fare niente. E gli austriaci lo sanno benissimo che i tedeschi pensano questo di loro. E quindi gli austriaci dei tedeschi pensano: padreterni, arroganti, sanno tutto loro. Allora capite cosa vuol dire in questa situazione per gli austriaci andare a chiedere aiuto ai tedeschi. Però non c'è altra soluzione, perciò ci vanno. E l'altra cosa un po' imbarazzante per noi italiani è la reazione del Comando Supremo tedesco quando gli austriaci alla fine di agosto del 17 vanno da loro e gli chiedono aiuto per un'offensiva contro l'Italia. La reazione dei generali tedeschi, l'hanno anche scritto, è di dire: ma perché dobbiamo sprecare truppe contro un nemico insignificante come gli italiani? Ma cosa ci interessa a noi della vostra guerra sull'Isonzo? Se proprio dobbiamo fare qualcosa insieme, attacchiamo la Romania. Quello sì che può essere interessante, perché poi se sfondiamo in Romania attacchiamo i russi da sud. L'Italia è un fronte che non porta da nessuna parte, non serve a niente. Gli austriaci insistono. Gli dicono: guardate che questi, se Cadorna attacca un'altra volta, arrivano a Trieste. E a quel punto il comandante supremo dell'esercito tedesco, il Feldmaresciallo von Hindenburg, che è molto vecchio, lo scrive nelle sue memorie. Lui si ricorda che quando lui era bambino un'altra grande guerra, la guerra di Crimea, era finita quando gli invasori avevano conquistato un porto, Sebastopoli. Caduta Sebastopoli, l'impero russo aveva dovuto arrendersi. E Hindenburg dice: a quel punto ho capito che se cade Trieste, l'Austria rischia di uscire dalla guerra e noi non lo possiamo permettere. Perciò i comandanti tedeschi dicono: va bene, vediamo se si può fare. Gli austriaci hanno già un piano, nel senso che gli hanno portato le cartine, gli hanno fatto vedere lo schieramento e gli hanno detto: guardate, gli italiani sono deboli a questo punto. Provate a immaginare l'Isonzo che parte fra le montagne, scende giù e poi finisce nel mare sopra Monfalcone. L'esercito italiano ha passato l'Isonzo e vuole andare a Trieste. Quindi è tutto ammassato in basso, verso il mare, dove c'è Trieste. Davanti a Trieste c'è il Carso. Sono lì.
si scannano sul Carso, a sud, sul basso Isonzo. Più su l'Isonzo, appunto, verso nord, continua fra le montagne, e lì in montagna non è che puoi portare tante forze, e comunque non interessa a nessuno. Gli italiani pensano che chi ci interessa è Trieste. Quindi l'intero esercito italiano, il grosso dell'esercito italiano, è ammassato giù verso Trieste. Risalendo il fronte dell'Isonzo c'è solo un velo di truppe. Però gli austriaci hanno guardato la cartina e hanno visto una cosa che in realtà gli stati maggiori sapevano da sempre, cioè che se uno risale l'Isonzo verso nord, a un certo punto c'è questo paesino sloveno di Kobarid, Caporetto, che nessuno conosce, ma i generali lo conoscono, perché lì si incrociano diverse strade, e soprattutto se uno arriva a Caporetto, che per gli italiani a quel punto è nelle loro retrovie, c'è il Monte Nero davanti, figurati se corre pericoli Caporetto. Ma dopo Caporetto si spalanca la Val Natisone, e cioè una bella vallata larga che scende pian piano, tranquilla tranquilla, e in un attimo arriva in pianura, in Friuli. In altre parole, se tu prendi Caporetto e imbocchi la Val Natisone, ti trovi un'autostrada, oltretutto gli italiani che sono bravissimi a costruire strade, e questo lo dicono anche i generali austriaci, gli italiani per rifornire il fronte hanno fatto delle meravigliose strade in Val Natisone. Se uno prende Caporetto e imbocca la Val Natisone, in un attimo è giù a Cividale, e dopo Cividale in un attimo a Udine, dove c'è il comando supremo di Cadorna, e intanto il grosso dell'esercito italiano è sempre laggiù in fondo verso Trieste. In altre parole, se sfondi a Caporetto e sei veloce, rischi di arrivare alle spalle del grosso dell'esercito italiano sul Carso davanti a Trieste. Li prendi alle spalle, li tagli fuori, te li mangi tutti. Quindi gli austriaci hanno già i piani. Il punto dove attaccare è questo. E i tedeschi dicono, va bene, vediamo se si può fare. Chiamano un loro generale esperto di guerra in montagna, il generale Kraft von Dellmensingen, il quale, reduce dall'avere sconfitto i rumeni sui Carpazi, viene mandato sul fronte austriaco, si mette in testa un berretto austriaco, se fosse mai che le vedette italiane lo vedono, che non capiscano che c'è qualcosa che bolle in pentola, passa 3 o 4 giorni a visitare il fronte, guardare le posizioni italiane in questa zona di montagna, prende nota, come si chiamano i paesi? Tolmino, Caporetto, Plezzo. Esamina le trincee, esamina le posizioni, si informa dove sono le stazioni ferroviarie più vicine, le strade, tutto, gli aeroporti. Poi telefona in Germania e dice: è molto rischioso, ma si può fare. A quel punto lo richiamano in Germania, chiamano gli austriaci, fanno una conferenza, discutono, alla fine dicono va bene, lo facciamo. Capite? È una decisione politica, perché un esercito non è che può fare tutto quello che vuole. Se usi le forze per fare quella cosa lì, non ne farai un'altra da un'altra parte. Quindi è una decisione che va presa al vertice. I comandanti supremi, il Kaiser, che non conta granché, ma il giorno dopo glielo devi dire che hai deciso di fare quella cosa lì, a quel livello si decide, va bene, diamo agli austriaci un certo numero di divisioni tedesche. Quante ne volete? 8. Figuriamoci, 8 sono troppe. 4, no dai, 6, va bene, 6. Gli danno 6 divisioni tedesche, dicendogli, con queste attacchiamo a Caporetto. E gli austriaci dicono, benissimo, a noi basta respingere gli italiani fino al vecchio confine, lo spartiacque, quei 10 chilometri che loro hanno occupato. I tedeschi dicono, siete mica matti. Ma dicono gli austriaci, beh, se andasse proprio bene, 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 potremmo quasi magari respingerli fino al tagliamento. I tedeschi dicono quasi quasi, neanche per idea, come minimo fino al tagliamento. Se ci scomodiamo, facciamo le cose serie. Come minimo fino al tagliamento e poi si vede. Poi dopo la guerra tutti parlano naturalmente, no? Dopo la guerra tutti scrivono le loro memorie e ci sono generali tedeschi, austriaci che dicono sono io il primo che ha detto andiamo almeno fino al Piave. Dice no, fino all'Adige. Un generale austriaco del dopoguerra scrive io allora veramente avevo detto
che se si faceva questo attacco l'unico obiettivo possibile era il Lione. Quindi si attraversa tutta l'Italia e poi si attacca. E quelle sono quelle cose che si dicono dopo. In realtà i tedeschi dicono appunto come minimo li ributtiamo al tagliamento e poi si vede. E a quel punto lo fanno. E questa è, come dire, l'altra cosa appassionante dello studiare la storia militare, cioè vedere che cosa complessa che è mettere in piedi un'offensiva. Cioè, capite? Va bene, hanno detto d'accordo, lo facciamo, benissimo. Quindi bisogna scegliere un generale tedesco, si cerca un generale tedesco che in quel momento sia particolarmente considerato in gamba, il generale von Below. Gli mandano un telegramma, viene a Berlino che ne dobbiamo parlare. Il generale von Below prende il treno, lui comanda un'armata in Francia, va a Berlino, all'edificio del grande Stato Maggiore, che oggi non esiste più perché i bombardamenti americani del 1945 hanno solo tutto. Allora c'era questo immenso edificio del grande Stato Maggiore, che nel gergo degli ufficiali tedeschi si chiamava la Gran Baracca. Va lì e gli dicono: guarda, abbiamo deciso di attaccare gli italiani. Tu comanderai l'armata che metteremo in piedi per fare questo attacco. Ti diamo 6 divisioni. Pianifica questo attacco. Quindi si bisogna mettere su uno Stato Maggiore, devi sceglierti dei collaboratori. Il generale Kraft von Delmensingen, esperto di guerra in montagna, te lo diamo come capo di Stato Maggiore. Ti diamo un comandante dell'artiglieria, un comandante di aviazione, un esperto di treni. 2 o 3 giorni dopo, in un albergo di Vienna, questi generali si trovano, spianano le carte geografiche sul tavolo e cominciano a ragionare. Va bene, è facile dire attacchiamo a Caporetto. Ci danno 6 divisioni, benissimo, dove le prendiamo? Una viene dalla Transilvania, un'altra è a riposo in Polonia, un'altra ancora deve venire dal fronte francese, un'altra dalla Romania, mi spiego? E ognuna di queste divisioni la dobbiamo portare fin lì. Dice, fin lì dove? Dove sono le stazioni? Le stazioni sono lontane, lì siamo in mezzo alle montagne. Fra l'altro gli hanno detto, a questo punto siamo ai primi di settembre, gli hanno detto, guardate che bisogna fare in fretta, entro metà ottobre dovete attaccare, perché poi lì nevica. Quindi questi ai primi di settembre devono pianificare una cosa per cui trasportano lì 6 divisioni, 150.000 uomini, 5.000 cannoni, milioni di proiettili di artiglieria e tutto il resto, 30.000 cavalli solo per trasportare i cannoni, mi spiego? Ecco. Allora, innanzitutto bisogna portare lì tutta questa roba. E come si porta? In treno. Le stazioni non sono tanto vicine, però le più vicine quali sono? Klagenfurt, Villach, Lubiana. Per questo un comando di armata che organizza una cosa del genere, che pianifica una cosa del genere, deve avere un esperto di treni. Perché a quel punto ci deve essere uno con degli aiutanti che si mette lì, con gli orari ferroviari, e telefonando alle ferrovie, calcolando quanti treni ci servono per portare tutta questa gente e tutta questa roba. Serve una quantità di treni sconvolgente. Loro in poche settimane devono portare appunto 150.000 uomini, 5.000, mi spiego? Sapete quanti treni devono muovere? 2.500 treni, 100.000 vagoni ferroviari da caricare in 3 stazioncine di provincia, in poche settimane. E tu devi organizzare gli orari di 2.500 treni che da tutto l'impero austriaco e da tutto il fronte di guerra trasportano tutta questa roba in quelle 3 stazioncine. Dopodiché lo fanno. Ogni tanto ci sono gli ingorghi ferroviari e i tedeschi dicono ecco gli austriaci come al solito, non sanno fare niente, sono disastri, sono gli arretrati. Però grosso modo lo fanno. 2.500 treni sono 1/3 di tutto il potenziale delle ferrovie dell'impero austriaco, che vuol dire che tutto il resto del traffico si ferma. Vienna, che muore di fame, sopravvive perché ogni giorno ingoia centinaia di vagoni ferroviari di patate. E in quelle settimane lì non arrivano le patate, perché i treni servono al fronte. Questo ti dà anche l'idea di come la prima guerra mondiale è questa cosa pazzesca, cioè la mobilitazione totale delle risorse. Il governo può imporre al paese tutti i sacrifici che vuole. A Vienna si muore di fame, pazienza.
I treni servono per portare i cannoni a Caporetto. E pensate a quanto carbone bruciano 2500 treni. Tutto quel carbone non andrà a scaldare le case della gente a Budapest, a Vienna. Pazienza! Poi le truppe sono arrivate alle stazioni. Ovviamente quindi a questo punto ci sono gli orari. A ogni ora, ogni 5 minuti arriva un treno, scende un battaglione. Bisogna metterlo da qualche parte, dargli da mangiare e poi decidere quando si mette in cammino. Perché da queste stazioni per arrivare alle trincee da cui partirà l'attacco c'è una settimana di marcia in montagna, su fino a dei passi a 1000 metri e poi giù. E bisogna pianificare la marcia in montagna di 150.000 uomini, con i loro muli, i loro cavalli, i loro cannoni, e devono marciare solo di notte. Perché di giorno gli italiani volano e non bisogna che gli italiani vedano che sta arrivando tutta questa gente. E allora anche lì bisogna pianificare le marce come se fossero orari ferroviari. Ogni battaglione ci deve essere un orario che dice parte marciando su strada alla certa ora, a quella certa ora arriva in quel posto, passa la notte lì, riparte il giorno dopo, allora, perché sennò c'è l'ingorgo. Poi gli ingorghi ci sono lo stesso, i tedeschi dicono, vabbè, gli austriaci fanno casini, però comunque si marcia di notte. È già inverno praticamente, con la gente che scivola, sparisce giù nel burrone, nessuno se ne accorge neanche, non importa, si va avanti. E alla fine, con qualche giorno di ritardo, è tutto pronto. Loro pensavano di partire a metà ottobre, poi alla fine non ce la fanno, spostano al 22, poi 2 giorni prima, siccome anche gli austriaci partecipano all'attacco, gli austriaci telefonano che non sono pronti. Non sono arrivati cannoni, non sono arrivati proiettili a gas, c'è stato un ingorgo ferroviario in Ungheria, insomma i tedeschi tempestano, maledicono, poi alla fine si rassegnano, va bene, ancora 2 giorni. Il 24 ottobre però si va. E il 24 ottobre vanno. E sfondano totalmente il fronte di Caporetto. L'esercito italiano viene completamente preso di sorpresa in apparenza, poi ne parliamo. In ogni caso il fronte viene sfondato, arrivano a Cividale in 2 o 3 giorni, a Udine il 4º giorno, l'intero esercito italiano ammassato sul Carso deve ritirarsi velocissimamente per evitare di essere intrappolato. Allora Caporetto è questo, ma non abbiamo ancora dato l'idea di cosa significa Caporetto veramente per l'Italia, perché qui l'abbiamo più vista, diciamo, dal punto di vista degli altri che l'hanno preparata. Ma Caporetto per l'Italia è una catastrofe nazionale di dimensioni spaventose. Non tanto per il fatto che a Caporetto l'esercito italiano in quelle settimane di battaglia perde qualcosa come 40.000 morti e feriti. Ma quello è il meno. 40.000 morti e feriti in una battaglia della Prima Guerra Mondiale non sono niente. Non fanno effetto a nessuno. So che può sembrare strano a dirlo, vi leggo una testimonianza, riferita non a Caporetto, ma a una delle battaglie precedenti che noi vincevamo. 10ª battaglia dell'Isonzo, giugno 17. Giugno, luglio, agosto, 4 mesi prima di Caporetto. 10ª battaglia dell'Isonzo. Gli italiani vanno avanti. Alla fine di questa battaglia, un ufficiale del Comando Supremo italiano, il colonnello Gatti, collaboratore di Cadorna, capo dell'ufficio storico dello Stato Maggiore, colonnello Gatti che è uno che tiene un diario molto bello, è uno che scrive molto bene e il suo diario è una fonte di informazione interessantissima. Alla fine della 10ª dell'Isonzo il colonnello Gatti scrive nel suo diario: i risultati visibili sono il Monte Cook preso, quota 363 presa, il Monte Vodic preso, prigionieri austriaci circa 23.000. Di fronte a questi buoni risultati, la spesa nostra è stata di circa 70.000 tra morti e feriti e di circa 750.000 colpi di medio e di grosso calibro spesi. La spesa nostra. Guerra si fa spendendo. Uno fa una battaglia, bisogna vedere quanto sei disposto a spendere. Qui abbiamo speso 70.000 morti e feriti. Va bene,
Certo che va bene, dice il colonnello Gatti. Noi abbiamo largamente raggiunto lo scopo. Fossero sempre così le nostre battaglie, potremmo essere soddisfatti. Allora voi capite, fra l'altro capite in che mondo vivevano i nostri nonni. In un mondo in cui i loro comandanti, ma mica solo in Italia, in tutti gli eserciti, era il modo normale di ragionare. Data la guerra in cui siamo dentro, da cui dipendono le sorti della civiltà, 70.000 morti e feriti è una spesa che bisogna affrontare. Ogni 2 o 3 mesi fai una battaglia e lì è. E quindi 40.000 morti e feriti a Caporetto, cosa volete che sia? Non è mica per quello che è un disastro. Già un po' diverso il fatto che l'esercito italiano, mentre cerca di ritirarsi, non riesce a ritirarsi tutto, una parte viene catturata dal nemico. 300.000 prigionieri. Allora, lì le cifre cambiano già un po', capite? 300.000, c'è uno zero in più, è già una fetta bella grossa dell'esercito che viene catturata. Lasciamo stare poi comunque la tragedia della prigionia, specialmente degli italiani nella Prima Guerra Mondiale, perché la prigionia nella Prima Guerra Mondiale è un'esperienza abbastanza spaventosa, e specialmente la prigionia in Austria. Non perché gli austriaci siano più cattivi degli altri, ma perché, come vi dicevo, in Austria muoiono di fame. Muoiono di fame anche loro. Muoiono di fame i loro civili nelle città, muoiono di fame, perfino non muoiono, ma fanno la fame i loro soldati in trincea. Quindi potete immaginarvi cosa rimane da dar da mangiare ai prigionieri, specialmente ai prigionieri italiani, i traditori. In più aggiungete che il governo italiano per gran parte della Prima Guerra Mondiale, siccome ha paura che i soldati si diano prigionieri spontaneamente per salvarsi la pelle, il governo italiano vuole che sia chiaro che cadere prigioniero non è un bel destino. E perciò per molto tempo il governo italiano fa delle difficoltà alla Croce Rossa, per esempio, che durante la Prima Guerra Mondiale permette la corrispondenza fra i prigionieri e le loro famiglie, l'invio di pacchi, anche in modo organizzato. E l'Italia molto in ritardo accetta questa cosa, proprio perché si vuole che i prigionieri italiani non stiano bene. E il risultato è che nessuno sa quanti prigionieri italiani della Prima Guerra Mondiale sono morti nei lager, perché si chiamavano già lager. Certo, non c'erano le SS, non c'erano le camere a gas, nessuno voleva ammazzarli. Però tra la fame, il tifo, la dissenteria, la spagnola nel 18, nessuno sa quanti, di solito si dice almeno 100.000 italiani prigionieri di guerra sono morti nei lager. Poi forse da ricerche recenti, forse un po' meno, ma insomma comunque capite. E quindi di quei 300.000 prigionieri non tutti sono poi tornati a casa per raccontarlo. Ma non solo, almeno 350.000 sbandati. Sbandati vuol dire che l'esercito che si sta ritirando di corsa, perché il nemico è già in Friuli, e se noi non torniamo indietro in fretta ci tagliano fuori e cadiamo tutti prigionieri. Quindi questo esercito che si sta ritirando di corsa, abbandonando tutti i suoi cannoni, le scorte di munizioni, i magazzini, tutto, e che si ritira in un clima apocalittico. Apocalittico è anche pazzesco, in realtà quasi anche un po' da incubo, un po' da follia generalizzata, perché, capite, si stanno ritirando, stanno abbandonando tutto questo territorio dove erano stati costruiti enormi magazzini, ammassate riserve, scorte alimentari, di tutto. Adesso l'ordine è distruggere tutto, perché non bisogna lasciare niente a quegli altri. Quindi i nostri ricevono l'ordine di ritirarsi dando fuoco a tutto e marciano per settimane, dura almeno 2 settimane la ritirata fino al Piave. Durante queste 2 settimane più di 1 milione di soldati italiani marciano in questo panorama da incubo in cui brucia tutto. Loro stessi danno fuoco a tutto, alle stazioni, ai treni, ai magazzini. Però nei magazzini, naturalmente, prima di dare fuoco, i soldati capiscono subito come funziona. Prima entri dentro e ti servi. E i soldati scoprono che dietro le trincee ci sono enormi magazzini pieni di ogni ben di Dio. Perché i soldati in trincea non fanno la fame, mangiano male. Però dietro milioni di scatolette di carne in scatola americana. Noi siamo già alleati degli americani che ci mandano la roba. Fiaschi di vino, barili di liquore, milioni di paia di scarpe, di tutto. E i soldati cominciano, ordine di dar fuoco a tutto, benissimo, ma prima
prendono, si riempiono la pancia, si riempiono lo zaino, sfondano i barili, si ubriacano, si portano via i fiaschi appesi al collo e poi marciano in questa situazione, mezzi ubriachi mentre intorno brucia tutto, e quando sono finiti i magazzini da saccheggiare cominciano a entrare nei negozi e saccheggiano anche lì. Udine, Pordenone, le città vengono saccheggiate da cima a fondo dagli italiani in ritirata prima che arrivino gli austriaci, che poi si prendono quel che è rimasto. Si entra dappertutto, nelle case private, intanto sfondando le porte, da mangiare, tutto quel che si trova, vestiti, si vedono soldati che si mettono addosso vestiti da donna, ombrelli, ogni sorta di cose. E ci si ritira in questo clima di follia collettiva. Sbandati vuol dire appunto tutti quei soldati che durante la ritirata hanno buttato il fucile e non riconoscono più gli ufficiali, non obbediscono più agli ordini e vanno dicendo noi andiamo a casa. La guerra è finita, chi se ne frega, non mi interessa più. Qualcuno dice anche adesso si fa come in Russia, si comincia a sparare agli ufficiali e poi arrivati a casa si fa la rivoluzione. Poi noi siamo l'Italia. L'Italia non è la Russia. Sono cose che dicono, poi in realtà nessuno fa niente. Viene anche fuori che le violenze, a parte i saccheggi, ma le violenze personali sono minime durante questa ritirata. Ci sono molte testimonianze di generali, il re stesso, che durante la ritirata si trovano in mezzo agli sbandati e dicono, ma questi facevano i saluti, poi andavano avanti. Avrebbero potuto far fuori il re, Cadorna, i generali, invece niente, vanno semplicemente convinti che tanto la guerra è finita. Magari cantando addio mia bella addio, la pace la faccio io. E però in mezzo a loro ci sono anche almeno 500.000 di civili, perché i civili dal Friuli e dal Veneto, quando capiscono cosa sta per succedere, se ne vanno anche loro. Prima se ne vanno i signori, che sono i meglio informati, perché i prefetti ufficialmente fanno mettere sui muri dei bellissimi manifesti che dicono nessun pericolo, tutti tranquilli. Intanto però la gente vede che i signori caricano la roba in macchina o in carrozza e siamo ancora sospesi fra la modernità e l'arretratezza. C'è chi ha l'automobile e c'è chi invece ha ancora il carretto a cavalli, però i signori se ne vanno e loro cominciano ad andarsene anche i contadini. Caricano tutto sul carretto e autunno, hanno appena finito i raccolti. Hanno le case, i granai pieni, le cantine piene, le stalle piene. Spiace lasciare la roba, per cui ti porti dietro tutto. E il nonno e i bambini, e ti metti in marcia senza sapere per dove, a piedi, senza sapere fino a quando. Settimane poi, in mezzo ai soldati, con gli aerei tedeschi che ogni tanto arrivano a mitragliare, nel caos più totale, senza niente da mangiare, diluvia tutto il tempo. Io non so di quanti ufficiali ho letto il resoconto, che tutti raccontano la stessa scena. La volta che ho visto la contadina a piedi, scalza, che camminava da chissà quanti giorni col neonato al seno e il neonato era morto e lei non se n'era accorta e continuava ad andare avanti. Dopodiché, appunto, più di 500.000 di civili abbandonano il Friuli e poi il Veneto, perché non basta il Friuli, arrivi al tagliamento, ti fermi, no. E già arrivare al tagliamento è già una cosa da pazzi, perché sul tagliamento ci sono pochissimi ponti. E quindi le strade che arrivano al tagliamento dopo un po' sono intasate. Confluiscono tutte verso questi pochissimi ponti. C'è più di 1 milione di soldati e 500.000 di civili in marcia. Molto presto le strade sono così intasate che non si va più avanti. Allora via i veicoli, i camion, ci sono già i camion, le automobili, i carretti a cavalli, tutto via, passano solo le persone, sbatti tutto nel fosso. Attorno alle strade sono spesso sopraelevate, le strade ci sono i fossi, tutto nel fosso. E non so quanti racconti ci sono che raccontano questo. Poi si è marciato per chilometri e chilometri, per giorni e giorni, intorno solo distruzione. Innumerevoli veicoli buttati via, con tutto quel che c'era sopra, gli archivi, i documenti, il materiale degli ospedali, roba costosissima, tutto buttato via. I carretti coi cavalli, migliaia di carretti a cavalli, tutti scaraventati giù nel fosso, coi cavalli attaccati. E nessuno che perdeva tempo a staccarli, i cavalli restavano lì a crepare, attaccati ai loro veicoli, e poi si marciava per giorni in mezzo a decine di migliaia di cavalli e muli morti o agonizzanti, con i soldati che ogni tanto si fermavano e con la baionetta tagliavano via un pezzo di cavallo da un cavallo morto, o magari da un cavallo ancora vivo, per farsi friggere qualcosa su un po' di fuoco. Questa è la ritirata di Caporetto. E poi arrivati ai ponti sul tagliamento, non basta aver buttato via tutto, non si va avanti.
E a un certo punto dall'altra parte del tagliamento un capitano del Genio con un megafono comincia a dire: fra un'ora il ponte salta, perché arrivano i tedeschi, mica glielo lasciamo il ponte. Fra mezz'ora il ponte salta. E la gente è ancora lì, c'è ancora un mare di soldati e di civili dall'altra parte che fanno a gomitate per passare. E sul ponte si va avanti a 1 centimetro al minuto. Fra un quarto d'ora il ponte salta. Fra 10 minuti, fra 5 minuti, fra 2 minuti il ponte salta, fra 1 minuto il ponte salta. E poi i ponti saltano, tutti, stracarichi di gente. Donne, bambini, soldati, tutto per aria. E poi passato il tagliamento si spera di fermarsi lì e invece i tedeschi l'hanno passato anche loro. Capite? Ci si deve fermare dietro un fiume perché per difendere una posizione in aperta pianura non ce la facciamo, si è già capito, sono troppo forti gli altri. Se sei dietro un fiume e quelli lo devono passare per attaccarti, beh, è tutta un'altra cosa. Perciò si sperava nel tagliamento, niente, andiamo fino al Piave. E già si comincia a dire, se poi passano anche il Piave, allora il Mincio. E se non il Mincio è il Po. Difendiamo il Po. Arriveranno a Milano, cosa vuoi farci? Poi invece al Piave, come sapete, per tanti motivi al Piave si riesce a fermarsi e quegli altri non riescono più a passare e quindi la cosa finisce lì. Però si sono ritirati fino al Piave. Io vi ho detto prima che la battaglia della Bainsizza, 11ª dell'Isonzo, vittoria italiana che ha spaventato gli austriaci talmente tanto che li ha convinti ad andare a chiedere aiuto ai tedeschi per attaccare loro. Nella battaglia della Bainsizza noi eravamo andati avanti di 8-10 chilometri. I tedeschi dall'Isonzo al Piave vanno avanti di 150 chilometri. Capite cosa vuol dire? E anche se 500.000 di civili sono riusciti ad andarsene, chissà quanti altri sono rimasti a casa. E quindi un pezzo, intanto quelli che sono riusciti ad andarsene sono i profughi e vanno ricollocati e vivranno per più di 1 anno lontani dalle loro case. Vengono ricollocati in tutta Italia, nel sud, nel centro, un sacco di paesini ricevono questi profughi, di cui non sanno cosa farsi, che non è ben chiaro come fare a mantenere, chi deve mantenerli, è tutta una storia anche quella. E quelli che sono rimasti anche peggio, perché un pezzo d'Italia vive per 1 anno sotto occupazione straniera e di un esercito straniero abbrutito da anni di guerra, affamato, un esercito straniero che muore di fame. Voi capite cosa è voluto dire per i vecchi e le donne che sono rimasti a casa vivere 1 anno, e i parroci, noi lo sappiamo soprattutto grazie ai parroci. Tanti di loro hanno tenuto un diario e poi lo raccontano. Ogni giorno arriva l'ufficiale austriaco, un giorno requisiscono le vacche, un altro giorno i maiali, un altro giorno vogliono soldi, un'altra volta arriva la denuncia di stupro, anzi continuamente arrivano denunce di stupro e i parroci cercano di mantenere un minimo, ecco. I tassi di mortalità della popolazione civile rimasta in Friuli e nella parte di Veneto occupata in quell'anno sono spaventosi, molto più alti di quelli normali. E quando poi finisce è tutto distrutto. Io sono stato di recente a San Donà di Piave a raccontare queste cose e il sindaco di San Donà di Piave ha detto: ha visto la nostra città? Non c'è un solo edificio precedente al 1918. È stata totalmente rasa al suolo la città. E così tutto quel pezzo d'Italia. Capite perché vi dico che non è soltanto una sconfitta militare, è una catastrofe nazionale, ecco, di dimensioni che pochi altri paesi hanno subito, ecco, in quell'epoca. Poi certo in Russia è successo di peggio, in Turchia, però insomma tra i paesi occidentali credo che in nessun caso una sconfitta militare della prima guerra mondiale abbia prodotto un contraccolpo così spaventoso anche proprio a livello del paese, ecco, e dei civili. E niente, poi naturalmente è stata una grande catastrofe nazionale e in Italia si è reagito come si reagisce da noi quando c'è un grande disastro nazionale, nominando una commissione parlamentare d'inchiesta, la quale ha avuto il mandato, in teoria, di indagare sulle cause. In realtà, come loro hanno capito benissimo, il mandato era: diteci di chi è la colpa. E da allora in Italia non si è mai smesso di discutere di chi è la colpa. Dei generali, dei soldati,
dei generali che erano dei macellai e non sapevano comandare, di tutti i generali, solo di qualcuno, di Cadorna, no, di Badoglio, no, di Capello, oppure dei soldati che si sono arresi, che sono scappati vigliaccamente senza combattere. Ecco, quando si discute delle colpe si cade sempre, come dire, in questi vicoli ciechi. Se è colpa di uno non sarà colpa di quell'altro. In realtà probabilmente il discorso non è delle colpe, il discorso è di capire come mai l'esercito italiano è stato sconfitto. Ma l'esercito italiano è stato sconfitto perché si è trovato di fronte a un nemico più forte. Semmai si può discutere sul come mai quel nemico era tanto più forte di noi, cioè quali erano i limiti dell'Italia di allora, per cui il nostro esercito, quando si è trovato di fronte ai tedeschi, non ce l'ha fatta. E di questo si può parlare, ci sono tutte cose che si possono dire. Io mi fermerei ancora su una cosa che vorrei raccontare prima di vedere, magari di continuare un pochino rispondendo a delle domande. Una cosa si può escludere, ed è che sia stata una sorpresa, che invece è una cosa che viene fuori abbastanza. Io stesso prima ho detto, in qualche modo mi è scappata la parola sorpresa, perché i nostri reagiscono veramente come se non avessero capito cosa stava per succedere. Però bisogna intendersi. I comandi avevano sottovalutato la forza del nemico, ma che stava per succedere qualcosa, o meglio, che stava per succedere esattamente quella cosa lì, cioè una grande offensiva con la collaborazione dei tedeschi a Caporetto il 24 ottobre, questo si sapeva perfettamente. Ed è una cosa che è interessante raccontare, perché di nuovo ci fa vedere la difficoltà di fare la guerra nella prima guerra mondiale. Io vi ho detto prima, se ricordate, che i tedeschi costringono i loro uomini, che scesi dai treni devono ancora fare una settimana di marcia in montagna, a marciare solo di notte, perché non vogliono che gli aerei italiani li vedano. Vi ho detto anche che il generale Kraft von Dellmensingen, quando fa il suo giro, si mette in testa un berretto austriaco, perché non vuole che gli italiani si accorgano che ci sono i tedeschi. In altre parole, all'epoca ufficialmente si faceva finta di credere che si potessero fare le cose in segreto e quindi cogliere davvero di sorpresa l'avversario. In realtà fare una roba del genere in segreto era completamente impossibile. E gli elementi li avete già, 2500 treni. Come fai a fare una cosa del genere in segreto? Però andiamo a vedere com'è che trapela il segreto. Il segreto trapela così, che le truppe austriache in trincea e i loro ufficiali, molto prima di ricevere gli ordini per l'attacco, capiscono che qualcosa bolle in pentola. Sapete che nella prima guerra mondiale è emerso questo fenomeno che tutti i generali hanno notato con molto stupore. I soldati sanno sempre tutto. I soldati sanno tutto molto prima che ne sia data comunicazione ufficiale. In tempi più recenti si è detto radiofante. Ma all'epoca di Caporetto la radio era ancora molto poco usata, un pochino sì, ma poco. Si diceva all'epoca telegrammi truppa. I telegrammi truppa facevano sì che i soldati sapessero tutto. Come mai i soldati austriaci sanno tutto? Ma perché molto presto un soldato austriaco, abbiamo testimonianze, racconti, memorie di soldati, dicono: arriva il mio compare e mi dice, racconta un artigliere austriaco, ma sai che qui vicino è arrivata una batteria di cannoni tedeschi? C'era vero? Sì, sono sicuro, li ho visti. A quel punto di solito la prima reazione dei soldati austriaci è di andare dai tedeschi a mendicare qualcosa da mangiare, che i tedeschi sono più ricchi. Dopodiché tutti hanno visto arrivare i tedeschi, hanno visto passare generali tedeschi, hanno visto arrivare aerei tedeschi, sono arrivati 10.000 prigionieri di guerra russi. I prigionieri di guerra sono usati come schiavi nella prima guerra mondiale, hanno spianato una zona, hanno costruito un aeroporto e sono arrivati gli aerei tedeschi. Stanno costruendo, sempre i prigionieri di guerra russi che crepano come mosche, un nuovo tronco ferroviario a scartamento ridotto che arriva ecco. Poi i soldati austriaci si accorgono di tante cose che gli fanno capire non solo che arrivano i tedeschi e quindi c'è qualcosa di grosso, ma che anche loro, gli austriaci, saranno coinvolti, che anche loro dovranno andare all'attacco. Un bel giorno nel rancio compaiono 20 grammi di pancetta
Erano mesi che non si vedeva un grammo di pancetta. Vorrà dire qualcosa. Ricompare la birra, anche questo. Distribuiscono gli elmetti d'acciaio. L'Austria è povera, l'elmetto d'acciaio lo dà col contagocce. Adesso all'improvviso i soliti treni, vagonate di elmetti d'acciaio distribuiti ai soldati, vorrà dire qualcosa. Poi distribuiscono la cartolina. Questa è un'altra cosa che i soldati austriaci temono. Sono le cartoline ufficiali che loro possono spedire a casa gratis con la posta militare. Sono delle cartoline verdi dove in 9 lingue, perché nell'esercito austriaco ufficialmente si parlano 9 lingue, in realtà sono ancora di più, in 9 lingue, e quindi in polacco, in rumeno, in ungherese, in italiano, in serbo-croato, in ucraino, c'è scritto sono sano e sto bene. E questa la puoi mandare a casa. Quando distribuiscono la cartolina, i soldati austriaci si dicono qui qualcosa bolle in pentola. E poi a un certo punto gli ufficiali cominciano a saperne qualcosa di più e si parlano al telefono. Hai saputo della nuova offensiva prevista per ottobre a Caporetto? E siccome si parlano al telefono, in cosa siamo bravi noi italiani? Nelle intercettazioni telefoniche. È uno scherzo, anche gli altri le facevano. Sembra strano, ma c'erano già le intercettazioni telefoniche. Le trincee dei due fronti contrapposti spesso erano così vicine che con degli apparecchietti si riuscivano a intercettare le telefonate. E dietro il fronte c'erano degli uffici con degli ufficiali che sapevano le lingue, che stavano lì 24 ore su 24 a trascrivere tutto quello che dicevano quegli altri dall'altra parte. Questo lo sapevano tutti, tant'è vero che quando parlavano al telefono, i nostri, ma anche gli austriaci, se solo potevano, parlavano in dialetto, con l'idea che magari quello dall'altra parte, se parli in dialetto, fa un po' più fatica a capire cosa stai dicendo. Quindi si sapeva tutto da quel punto di vista lì, ma poi ancora di più, te lo vengono a raccontare. Arrivano i disertori a raccontartelo. La prima guerra mondiale, i disertori sono quelli che a un bel momento non ne possono più e dicono: sai che c'è, io stanotte scivolo fuori, passo sotto il filo spinato, vado da quegli altri, mi arrendo, preferisco fare il prigioniero. Piuttosto, per quello i nostri cercavano di convincere i soldati che essere prigionieri non è una bella cosa. Era pieno di disertori. Voi capite, la prima guerra mondiale vuol dire milioni di uomini in trincea che fanno una vita da cani e che rischiano la vita tutti i giorni. Tra questi milioni di uomini, statisticamente, ogni giorno ce n'è qualcuno, ma non uno, 10, ogni giorno, che decidono io, basta, io me ne vado. Disertano tutti, disertano i nostri e disertano gli austriaci. E gli austriaci disertano più dei nostri. Intanto perché i nostri mangiano male, ma loro crepano di fame. E poi perché gli austriaci non sono tutti uguali. Vi ho detto prima che i tirolesi o gli sloveni combattono volentieri contro gli italiani, ma i polacchi, i rumeni, i dalmati che parlano bene, allora cosa gliene importa a loro? Anzi, alcune di queste nazionalità sperano di perderla la guerra. Quindi da noi i nostri scappano e vanno da loro, e molti più dei loro scappano e arrivano. Tutti i giorni negli uffici dei nostri reparti portano il disertore di ieri che viene interrogato, e questi parlano e dicono tutto quello che sanno. E negli ultimi giorni, dopo che sono arrivati, ecco, negli ultimi giorni c'è anche questo, già questo è un sintomo, i disertori aumentano, perché quando sei sicuro che fra qualche giorno ti mandano all'attacco, la voglia di disertare aumenta. E quindi sempre in tutti i fronti, in tutti gli eserciti, prima di un'offensiva il numero dei disertori aumenta. Già solo da quello capisci che sta per succedere. E negli ultimi giorni disertano non più soltanto soldati, ma ufficiali, che vengono portando gli ordini, ufficiali appunto rumeni o polacchi, i quali desiderano che l'Austria perda la guerra. E quindi hanno aspettato di avere tutti gli ordini completi e poi vengono. Per cui negli ultimi giorni i nostri comandi ricevono rapporti precisi che dicono: l'attacco avverrà alla tale ora, l'artiglieria apre il fuoco alle 2 di notte, 4 ore di bombardamento a gas, poi bombardamento esplosivo, l'attacco comincia alle 8, tutto in dettaglio, si sa tutto. Altra cosa è il fatto di crederci proprio fino in fondo, perché lì i generali italiani si dividono.
E Cadorna, comandante in capo, anche se fa tutto quello che pensa di dover fare alla fine, però Cadorna un filino fino all'ultimo ha continuato a dirsi ma magari è un bluff, magari ci vogliono far credere, ma Cadorna si dice ma possibile che siano così scemi, attaccare, è quasi inverno, abbiamo delle posizioni fortissime, teniamo delle montagne che si possono difendere anche solo a sassate, possibile che siano così scemi da attaccarci? Cadorna ancora negli ultimi giorni viene sentito dire a son tutte vale, io non ci credo. Altri generali invece sono convinti che davvero l'attacco verrà, però sono tutti sicuri che noi siamo più forti. Cosa vuoi che sì, attaccano benissimo, si romperanno il muso loro, va giusto bene, li ha sempre attaccato a noi, si sono sempre rotti il muso, che si rompano il muso loro una volta. È pieno di testimonianze di Cadorna, di Capello, di Badoglio, di altri che nei giorni precedenti dicono ragazzi tranquilli, ci sono i tedeschi, meglio. Faremo collezione di prigionieri, finora avevamo solo prigionieri austriaci e adesso avremo dei prigionieri tedeschi. E dice Cadorna, io li manderò a Milano per farli vedere. Dopodiché quello che succede è che i tedeschi fanno la guerra in un altro modo da come la fanno gli austriaci, per tanti motivi, e fanno la guerra in un modo che i nostri non sono preparati ad affrontare. Tant'è vero che a Caporetto, siccome tedeschi e austriaci attaccano nei vari settori, cioè in certi settori tedeschi, in certi altri gli austriaci, dove attaccano gli austriaci fanno molta fatica a passare e in certi punti vengono proprio fermati di brutto. All'estrema destra dello schieramento d'attacco della 14esima armata, dove c'è il primo corpo d'armata austriaco del generale Kraus, quello che voleva arrivare a Lione, ecco, lui cerca di prendere il Monte Rombon, ci manda un'intera divisione contro il Monte Rombon. Sul Monte Rombon ci sono 3 battaglioni di alpini piemontesi, Borgo San Dalmazzo, Ceva e Saluzzo. Sul Monte Rombon gli austriaci non vanno avanti di un passo, vengono stroncati totalmente. Abbiamo testimonianze, pure la testa la punta di lancia dell'attacco era un reggimento sceltissimo, i Rainer di Salisburgo. Noi abbiamo la testimonianza del cappellano di questo reggimento austriaco che dice dopo l'attacco io sono stato incaricato di raccogliere i morti, per giorni abbiamo accumulato cadaveri. Quindi dove ci sono gli austriaci e dall'altra parte gli alpini non c'è granché da dire. I tedeschi sono un'altra cosa. I tedeschi fanno la guerra con altre tattiche, altre idee, un altro addestramento e contro di loro gli italiani sono di serie B, ecco, non c'è niente da fare. Ed è quello il vero motivo per cui alla fine sfondano. Il problema è che noi siamo di serie B non per volontà divina, ma perché il nostro paese e il nostro esercito di allora hanno una serie di difetti che visti oggi sono evidenti, ecco. Visti allora probabilmente erano un po' meno evidenti. Ecco, io, siccome se non erro è più di un'ora che parlo, e me ne accorgo anche dalla voce che sta cominciando a scendere, credo di avervi raccontato abbastanza, come potete immaginare c'è un'infinità di altre cose che potremmo raccontare. Mentre io bevo un bicchiere d'acqua, se qualcuno vuole prepararsi delle domande, credo che abbiamo tempo, vero? Presidente, di rispondere a qualche domanda.